Musica Brucio a seconda ogni momento, alimento il fuoco col vento A cui li sacrifico custoditi in un involuco acrilico Con se vanno e ridi con ogni tentativo di tenerli in altera e critico Ogni volta che tenti di tendergli la mano e prenderli spendi il tuo tempo e non te ne rendi conto Perché al contempo sei tentato e dal tempo intento ottenerlo tenebrato, non ti guardi intorno C'è troppo po' che longevo sto gioco, considera anche poi che non puoi ripartire dal check point Quando vuoi, se viene eliminato, getti i gettoni in console, consolandoti di ricominciare da capo Sarò un incendio, quando il tempo avrò mi spinto, sei stesso arzo dal mio temperamento Mi rametto ogni momento di non essere così lento, mentre non noto che perdi inutilmente l'altro tempo E la clessidra che ossida le nostre azioni funziona grazie alla gravità La vita gravita verso tali direzioni, ad ogni granello che scende giù Mi ricorda di essere un granello perso in mezzo a questo mare blu Che mi levica finché non mi dileguo tra le onde Come ogni cosa al mondo, d'altronde sto soltanto cercando di lasciare le mie impronte Nell'acqua ma manco un secondo e sono già dissorte M analyzo centrale Musico Grazie a tutti